Musica con Marina Oggi per cantare la canzone della pioggia, siete pronti? Useremo le maracas e le ho proprio scelte di colore blu, così mi ricordano proprio il colore dell'acqua e della pioggia. Allora adesso andate a prendere le vostre maracas e quando siete pronti, prima di cantare la canzone vorrei che mi facesse vedere come scuotete le maracas in alto, così mettiamo le mani in alto e scuoti, scuoti, scuoti e stop, bravissimi. E adesso immaginate l'acqua che scende giù, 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 giù dalle nuvole, fatemelo rivedere un'altra volta, pronti? Scuoti e vai giù, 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 giù. Oh, bravissimi! Questa è l'unica cosa che faremo durante la canzone della pioggia. E allora adesso mettiamo le mani su e pronti a cantare insieme a me. Gocciolina, gocciola, da una nuvola cadrà, con la pioggia scenderà, fino al mare arriverà. Ok, a me piace veramente tantissimo questa canzone, molto dolce. E allora adesso ogni mattina quando vi sveglierete e vedrete la pioggia, avete una canzone nuova che potrete cantare con tutta la vostra famiglia. Come sempre fatemi sapere se vi è piaciuta, lasciatemi anche un commento se volete e ci vediamo per la prossima canzone. Ciao! Grazie a tutti!